È doveroso ringraziare chi ci ospita, la signora Iride Deborra, che ringraziamo tantissimo. Ottobre 1917, Carnevali sposa, ancora 19enne, una giovane piemontese emigrata, Emilia Valenza. Ha finalmente una casa, fino ad allora non l'ha mai avuta. Anche se situata in uno dei quartieri più malfamati di New York, l'East Side, chiamato Hell's Kitchen. Nel frattempo nasce a Bologna la terza sorella da parte di padre, Maria Pia, futura traduttrice della sua opera in Italia. 1918, a 20-21 anni, escono per la prima volta le sue poesie, Colored Lies, bugie colorate, nel magazine The Forum. Da bugie colorate, numero 2. Gli uomini vestono in blu, nero e grigio, i tre colori del cielo. Odio, amore e bontà si accalcano nello spazio di una giacca bottonata senza grazia. Il cielo guarderà giù dolcemente e chiederà a questi uomini come e perché. E le minuscole, indaffarate cose che stanno sotto una giacca nasconderanno il loro disappunto e strisceranno via con i loro abiti blu, neri e grigi. Bugia tricolore. Per tradire l'innocente, grande cielo che guarda gentile. Oh, l'intrusione turberebbe i petti degli uomini che strisciano via, corazzati di bugie nere e blu e grigie.